Nelle spiagge del Lido di Venezia, dove si narra che ai primi del Novecento nacque il turismo balneare italiano, nell'estate 2019 sventolerà ancora la bandiera blu. Una conferma per l'11° anno consecutivo e una continuità negli anni che vale molto. Gli operatori del Lido hanno saputo comunque in questi anni garantire standard elevati di qualità, di efficienza e di servizi, e anche i passi in avanti che sono stati fatti dal punto di vista ambientale all'interno anche degli stessi stabilimenti sono degni di nota. Il riconoscimento internazionale, istituito nel 1987, è stato consegnato a Roma nella sede del Consiglio nazionale delle ricerche. Oltre al Lido di Venezia, nella nostra provincia hanno ottenuto la bandiera blu anche Jesolo, Sottomarina, Cavallino Treporti, Eraclea, Caorle e Bibione. Per il Lido la conferma arriva dopo la recente approvazione del piano particolareggiato degli arenili e soddisfazione per questo risultato importante è stata espressa anche dall'assessore comunale all'ambiente Massimiliano De Martin. Il presidente della municipalità Carella, dal canto suo, ricorda che la conquista della bandiera blu premia non solo la qualità del mare, ma anche la qualità dei servizi offerti, la qualità degli intrattenimenti, la qualità di un sistema di ospitalità ecologico e importante, con un turismo rivolto soprattutto a chi vuole trovare un qualcosa di diverso da un semplice turismo balneare. il presidente del Consorzio degli stabilimenti balneari del Lido, Marco Damiani, annuncia che, dopo anni di incertezze, importanti investimenti nell'isola da parte degli operatori balneari sono in arrivo. La proroga della durata delle concessioni in deroga della direttiva Bolkestein, che ha dato nuovi stimoli a tutta l'imprenditoria balneare del veneziano. L'ottimo lavoro dell'amministrazione e l'ottimo lavoro degli imprenditori balneari hanno fatto sì che anche per quest'anno fosse riconfermata la bandiera blu 2019, che è un ottimo riconoscimento per le spiagge del litorale. Buon sole a tutti!